è davvero tra i più forti che ci sono Costantino però se approfitta Dropkick lo affronta tra le nuvole mi prende di mira Adriano vuole forse un suicide dive Adriano ancora, sempre stoicamente con quel braccio la sua forza di volontà fa sì che sia ancora avanti lo carica sulla spalla buona power slam sull'epron ring non solo sull'epron bob se hai visto proprio a contrasto sull'angolo del ring brutta, bruttissima un Adriano che è davvero determinato a tornare a casa con quel titolo wild che mai come adesso è in pericolo proprio il mese suicide dive nel supersonico Jet che ha messo il jetpack a questi punti dice io vi affronto volando e vediamo chi rimarrà in piedi o chi invece cascherà nel baratro adesso è Adriano a terra che prova il gezuka tenshu ma non riesce Adriano ancora in piedi voleva attaccare non sono molte le manovre a disposizione del lune di roma bob una però è questa neck breaker scusa i back breaker con il braccio infortunato utilizzando l'impeto la forza dinamica di quella presa adesso però Costantino ne approfitta puoi dire incredibile per favore incredibile ancora uno spezzo a schiena che sia lui che sia lui che resiste che sia lui ancora un altro che non gli basta un sogno non gli basta la realtà lui vuole tutto sono due non riesce fino a questo momento il leone di roma ha ruggito però il leone di roma è però sotto attacco da jet che è chiaramente pronto al mayday mayday jib finita finita mayday proprio lì proprio sul braccio proprio sulla spalla donante bob uno due e no no Costantino tira via l'arbitro quando jet aveva il match in pugno il selfie il selfie il costantino se il costantino lo chiude è finita aderone già in piedi una ginocchiata poderosa adesso però Adriano prende jet che ha subito il selfie proprio lì proprio sul collo e la chiude camel clutch full nelson il supersonico rischia grosso e cede e cede cede Adriano mantiene il titolo wild ma guarda costantino non perde tempo attacca Adriano lui che era lì pronto aderone però lo colpisce dritto in faccia dritto in faccia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti